Ben ritrovati a Filo Rossonero qui sul canale YouTube di Radio Rossonera insieme a Carlo Pellegatti. Ciao Carlo. Buonasera e buona settimana a tutti. Carlo, dovrebbe essere la settimana in cui il Milan, in teoria, annuncerà Pavlovic, giusto? Sì, addirittura tu sei stata larga, dovrebbe essere la settimana, dovrebbero essere i Due. giorni in cui annunciano Pavlovic e magari anche lo stesso Emerson Royal, perché l'infortunio molto grave, il Milan lo perderà per un anno, di Florenzi tra menisco e legamento, c'è proprio l'abbinata di menisco e legamento, quindi dovrebbe accelerare anche la situazione sul piano della quantità oltre che della qualità di Emerson. Eh sì, diciamo che appunto, non dico che ha accelerato, però purtroppo questo brutto infortunio che non è neanche il primo della carriera di Alessandro Florenzi, purtroppo, che dai, mi sembrava essere, tra virgolette, uscito, no? Dal periodo brutto, invece purtroppo si è fermato ancora. Sarà un anno lungo anche perché l'età non lo aiuta e purtroppo è andata così. È andata così, voglio solo ricordare che si è fatto male un infortunio simile, molto grave, Ibra, che è molto più grosso, più strutturato Mm. di Florenzi, l'ha avuto nel 2017 a 35 anni e però ha vinto poi uno scudetto, ha giocato da protagonista negli Stati Uniti, quindi essendo un fisico più leggero rispetto a Ibra, speriamo che torni e recuperi al massimo. Quindi diamo un po' di morale anche a Sì, Florenzi. sì. Ha finita la carriera, adesso non finisce a 33 anni per qualsiasi infortunio, perché lui ha un piede che già il piede gli garantisce qualità, gli garantisce una bella lunga carriera. Peccato un infortunio banale in partita di amichevole, peccato. Eh sì. Carlo, volevo chiederti a proposito di Emerson Royal, che cosa manca per chiudere questo affare? Bah, allora, parlare con Daniel Levy non è facile, diciamo, l'amministratore delegato del Tottenham. Lì bisogna colmare, è un po' lo stesso discorso per tutti, colmare la differenza tra la richiesta della squadra e del club e l'offerta del Milan. È la stessa cosa per tutti e tre. Pavlovic l'ha andata a tutti. Bisogna dire una cosa, Beatrice, lo diciamo a chi ci ascolta. Anche i colleghi autorevoli, ma non è una critica ai colleghi, fa parte un po' del gioco e lo dico sorridendo. A un certo punto c'è la corsa a dire bene, accordo fatto, questo giocatore del Milan. Possiamo dirlo anche io e te adesso, no? Stai tranquilla, Bea, il Milan è fatto, eccetera, eccetera. E c'è la corsa a dire questa frase. Poi arriva, perché Pavlovic dovrebbe arrivare, però magari non è fatto. Ecco, Mm. questo è il concetto. Quindi c'è la corsa, beh ormai, è fatto. Però non dico che bisogna aspettare l'ufficialità, bisogna aspettare, io mi informo quando so che c'è una visita medica programmata, per Allora è me il fatta. giocatore, ecco, diciamo lo spartiacque è la visita medica prenotata alla Madonnina. E allora in questo caso io dico sì, il giocatore è fatto, perché o dato che il Milan non me lo dice, oppure il Milan mi dice guarda che è vero, domani arriva Pavlovic in aereo a Linate alle ore X, allora è fatto. No, Prima anche perché finché non sai, dicono. la vicenda Zirkzee diciamo che ha lasciato un po', no, delle... Ma Pavlovic sono andati anche oltre, perché Zirze era sempre un giocatore sia del Milan e del Milan. Pavlovic ieri ho letto è fatto, Sì. ieri ho letto anche autorevoli è fatto, e invece è fatto, ma non te lo posso assicurare, cara amica mia, non ci sono fissati nessuna visita medica, quindi non è fatto. Mm. No, io mi aspettavo infatti questa settimana di fare comunque le immagini, no? Sia in aeroporto Ma che in Madonnina, vediamo. settimana le farai, non so se le fai nelle prossime ore, tutto qua. Carlo, torno alla vicenda che in questo momento sta più a cuore ai tifosi del Milan, ovvero il centrocampista centrale. Anche qui
Fofana è un nome che non sparisce, però ancora ci sono delle difficoltà. Sì, ci sono le difficoltà, anche lì ci sono le varie versioni, tutti dicono che il giocatore vuole il Milan, ci credo, abbia rifiutato il West Ham, ci credo, perché i giocatori oggi vogliono giocare la Champions League. Eh sì. Oggi essere in Champions League non è solo, diciamo, fondamentale a livello economico, a livello di blasone, ma anche a livello di mercato. Oggi, se non fai la Champions League, è difficile prendere i giocatori, perché a parità di tutto il giocatore viene a giocare la Champions League. Mbappé vuole entrare nella leggenda ed è andato a Madrid. Tu dici, tanto i soldi che guadagni, la barca di soldi che guadagniamo al Paris Saint-Germain non credo che cambi, sì, magari lì ne guadagna qualcosa in più, ma non è quello che l'ha fatto cambiare. Lì si tratta di 100, faccio un'ipotesi, 100 miliardi, uno gliene dà 95 e l'altro 110, non cambia niente. E quindi Fofana vuole giocare la Champions League con noi e bisogna vedere quando il Monaco molla il 35 e scende Milan. Ho letto, perché poi qua sai, leggiamo, il Milan ha offerto 17 milioni, va bene, sarà così, riportiamo quello che qualcuno dice, dato che sono colleghi attendibili che fanno quello di mestiere, dobbiamo crederci. Però il Milan che ha un'offerta di 35 offre 17, c'è che esattamente un filino meno della metà, si vede che quello deve scendere della metà, quindi anche lì Fofana è il giocatore fondamentale, c'è Manu Koné che può essere l'alternativa ma non è lo stesso ruolo, vediamo come si evolverà questa situazione. Però io sono più concentrato su Fofana sinceramente che su Pavlovic e il Royal, ed Emerson Royal. Sì, diciamo che secondo me, questo è il mio modesto parere, 35 è difficile che il Monaco li porti a casa, però Da nessuno. magari è stato un segnale per dirti guarda che a 14 non si chiude, quindi secondo me almeno 20 il Milan dovrebbe arrivare ad offrirli. È una trattativa che non abbia sempre diciamo, questo cammino sempre piuttosto impervio. E ti do invece una notizia, dicevano che poteva essere utile l'arrivo del denaro di Ciao per spingere il Milan poi a magari aumentare le offerte, ma le notizie che ho avuto io stamattina, che offerte concrete il Newcastle, che pure è interessato, attenzione, ha un difensore centrale, non a Ciao, ha un difensore centrale, però non si sa ancora quale sia la situazione. Però offerte concrete non ce ne sono state. Sì, diciamo che un conto è dire che il Newcastle vuole Ciao, un conto è dire che il Newcastle vuole un difensore, quindi magari Ciao è nella lista dei giocatori a cui il Newcastle è interessato, però ad oggi ancora di concreto c'è poco. Esatto, esatto. La frase giusta è questa. In questo momento di concreto c'è poco. Anche se avevamo letto questa mattina, no, offerta fa, e c'è la famosa corsa in avanti. Al mettere la bandierina l'ho detto io, un po' sì, un po' sì. Non ho capito. No, c'è la corsa a mettere la bandierina, l'ho detto io per primo, e poi si rischia di... insomma. Quindi diciamo questo, ma è una corsa un po' così. Io personalmente, se ho notizie in questo senso, lo dico, che Pavlovic sia vicino, ma dire vicino è un conto, dire fatto. Fatto vuol dire fatto. Fatto non è fatto, ma... Fatto lo vediamo a Linate. Brava, o no, prima. Lo sentiamo al telefono, domani arriva Linate. Quello è fatto. Carlo, io ti saluto, ti ringrazio, ti do appuntamento a Filo Rossonero di mercoledì. E io ci sarò, un grande saluto, un saluto a tutti e vediamo. Se ci saranno. Vediamo mercoledì se mi dirai non posso fare il collegamento perché sono in via Quadronno. Cosa c'è? La Madonnina. Ciao Carlo. Buona settimana a tutti, vecchi cuori. Su col morale, il Milan ha vinto bene, ha giocato bene, peccato Florenzi, però insomma adesso la prossima partita. Ciao, buona settimana.